Salmo 39 per il capo dei musici, per Iedutun, Salmo di Davide. Io dicevo, farò attenzione alle mie vie per non peccare con la mia lingua, metterò un freno alla mia bocca finché l'empio mi starà davanti. Io sono stato muto, in silenzio, mi sono taciuto senza averne bene, anzi, il mio dolore si è inasprito. Il mio cuore si riscaldava dentro di me, mentre meditavo, un fuoco si è acceso, allora la mia lingua ha parlato. O Eterno, fammi conoscere la mia fine, e qual è la misura dei miei giorni, fa ch'io sappia quanto son frale. Ecco, tu hai ridotto i miei giorni alla lunghezza di qualche palmo, e la mia durata è come nulla dinanzi a te. Certo, ogni uomo, benché saldo in pie, non è che vanità. Certo, l'uomo va e viene come un'ombra. Certo, s'affanna per quel che è vanità, e gli ammassa senza sapere chi raccoglierà. E ora, oh Signore, che aspetto? La mia speranza è in te, liberami da tutte le mie trasgressioni, non far di me il vituperio dello stolto. Io me ne sto muto, non aprirò bocca, perché sei tu che hai agito. Toglimi da addosso il tuo flagello, io mi consumo sotto i colpi della tua mano, quando, castigando l'iniquità, tu correggi l'uomo, tu distruggi come la tignuola quel che ha di più caro. Certo, ogni uomo non è che vanità. Oh Eterno, ascolta la mia preghiera e porgi l'orecchio al mio grido, non esser sordo alle mie lacrime, poiché io sono uno straniero presso a te, un pellegrino, come tutti i miei padri. Distogli da me il tuo sguardo, on Dio mi rianimi, prima che me ne vada, e non sia più.